Eccoci qua, bimbi! Pronti a cantare due canzoncine? Canteremo oggi l'elefante con le ghette e la bella lavanderina. Iniziamo con l'elefante. Pronti? Uno, due, tre! L'elefante, l'elefante con le ghette, se le leva, se le leva e se le mette, se le mette, se le leva, per potersi, per potersi divertir. La balena, la balena poverina, sa che l'acqua, sa che l'acqua le fa male. Quando arriva il temporale, si nasconde, si nasconde in fondo al mar. Trettopini, trettopini in bicicletta, fanno a gara, fanno a gara nel cassetto, Ma la pulce dispettosa, il cassetto, il cassetto rovesciò. Due micini, due micini innamorati, vanno a fare, vanno a far la serenata, alla bella addormentata, che si è presa, che si è presa il raffreddor. E ci! Piaciuta! Adesso cantiamo la bella lavanderina. Uno, due, tre. La bella lavanderina, che lava i fazzoletti, per i poveretti della città. Fai un salto, fanne un altro, fai la giravolta, falla un'altra volta. Guarda in su, guarda in giù, dai un bacio a chi vuoi, tu! Un bacio a tutti voi, bimbi!